Loggia antica. A mezzogiorno, guarda la mia loggia. Sul muro aprico, dove arde la calura, mi lascio andar. Col cubito s'appoggia la mia testa in un lembo di frescura. Faccio il mio sguardo nella valle errare. Lo immergo nel giallo, poi nel verde. Ne ferma il plumbeo monte il suo vagare, deviandolo nel mar dove si perde. Così, in quello sfolgorio di sole del meriggio, un bagliore forte e intenso inonda la montagna e la sua mole, spingendo me in un sogno senza tempo. I sensi gustan già sapori antichi fatti di voci e suon, dolci rumori. Questi, fondendo insieme, sanno d'echi e fluttuano laggiù, veli sonori. È il frenir continuo di cicale che tesse trame sul muggir d'armenti, poi una lagna di bimbo che risale con dissolti trattur, calanchi ardenti. È un pungente acre odor di stoppie che, misto a quel di muschio delle stalle, fa fragranza con altre verdi coppie ed effluvia dal fondo della valle. Imita un usignol di flauto il suono, mentre un tinnir lontano di sonagli allieta il pascolar di un asin buono e fa sembrare note i rari ragli. D'un paesano, nel suo stanco andare nel meridiano silenzio, trascinata, odo la nenia del suo favellare. Continua, senza pause, belata. In questa campestre sinfonia mi vedo bimbo con la gioia negli occhi e per umiti calli in allegria consumo la mia infanzia in ozi e giochi. Quasi pesanti colpi di martelli, forti voci mi chiamano alla realtà e in un balen passai dagli anni belli a quelli amari dell'adulta età.